Ciao! Ciao! Benvenuti sul canale Ciceroni per caso. Io sono Gianluca E io sono Kasia. e oggi ci troviamo vicino alla riva, di nome e di fatto, perché siamo a Kołobrzeg. che in italiano significa vicino alla riva, quindi non c'è nient'altro da spiegare. Mi sono commossa Perché cosa? del vento. Sigla! Per iniziare bene il nostro viaggio qui a Kołobrzeg partiamo dalla Porta Radzikowska, uno dei punti più vecchi della città che è riuscito a mantenersi integro nel corso degli anni. Questa porta fu costruita nel 1708 ed era appartenente alle cinta murarie della città esistenti all'epoca ed era una delle tre porte che consentiva l'accesso alla città. Questa porta veniva aperta di giorno e chiusa alle 10 di sera per consentire il transito. Alla fine del XVIII secolo furono fatti dei restauri a questo edificio e trasformarono leggermente lo stile architettonico dello stesso. A sinistra potete vedere la Porta Radzikowska di colore bianco, mentre a destra potete vedere la vecchia prigione, anche se era situata sulle mura della città nel XVIII secolo. E per ultimo, ma non per importanza, questo qui alle mie spalle è il c'era il fabbro, mi sfugge il termine esatto, la fornace, non mi ricordo come si dice. In passato c'era il fabbro che fabbricava armi per le cose, per le stalle, pure per gli animali. Ci troviamo adesso sull'isola Solna, cioè isola di sale. Questo era uno degli insediamenti più antichi della città di Kołobrzeg. Il fatto interessante è che Kołobrzeg già dei primi insediamenti era famosa perché si lavorava molto il sale. Questa che vedete qui è l'unica fontana disponibile in tutta la città dove è possibile prendere dell'acqua salata. In passato la salamoia veniva utilizzata per le inalazioni, adesso è possibile prendere quest'acqua da qui e utilizzarla per fare degli impacchi e delle inalazioni, oppure è possibile acquistare acqua salata altrimenti nei negozi. Ci troviamo sotto la cattedrale di Kołobrzeg, costruita nel stile gotico tra XIII e XIV secolo. È stata costruita come una chiesa cattolica, ma dopo 200 anni è diventata una chiesa evangelica, fino alla seconda guerra mondiale, quando fu totalmente distrutta. Dopodiché la chiesa cattolica ne ha ordinato la ricostruzione. È possibile accedere sopra la terrazza per vedere la panorama della città, ovviamente a pagamento, e all'interno di questa basilica possiamo trovare numerosi monumenti, come un grandissimo candelabro di bronzo a 7 braccia del 1327, è alto 4 metri, l'apertura delle braccia è quasi di 4 metri. È uno di 5 candelabri gotici conservati al mondo. Non tanto distante dalla cattedrale possiamo trovare questo castello, che non è un castello, bensì è il municipio, che è stato costruito sotto forma di castello. Questo municipio è abbastanza recente, ha all'incirca 200 anni, e sostituisce il municipio medievale che fu creato alla fine del XIV secolo.
L'edificio originario, una volta che l'esercito di Napoleone riuscì ad arrivare a Kołobrzeg, distrusse il vecchio municipio. Mentre questo qui fu iniziato a costruire nel 1829 e concluso nel 1832. Oggi svolge la funzione di municipio. Dentro al municipio è possibile trovare anche un plastico che raffigura le varie fasi del municipio nel corso della storia. All'esterno del municipio possiamo trovare questa palla di marmo che raffigura il globo. Infatti se vi avvicinate trovate disegnato ogni cosa. È interessante che questo globo, quando è attiva l'acqua di sotto del globo, è possibile girarlo con facilità. Un altro dettaglio interessante è che alle spalle del municipio ci sono diverse colonne in marmo che sono risalenti alla struttura originale del municipio, quella medievale. Su una di esse è raffigurata la faccia di un certo Adebar. Costui era un capo delle rivolte che ci furono nel 1500. Quest'uomo fu arrestato e messo alla gogna, poi ucciso. Fu scolpita la sua faccia sottosopra su una di queste colonne per ricordare ai possibili rivoltosi e successivi rivoltosi che quella sarebbe stata anche la loro fine. Quindi questa colonna doveva essere un rammemoratore per tutti coloro che si volevano ribellare alle autorità vigenti in quel periodo. Possiamo ben vedere qua sotto la sua faccia, diciamo, scolpita sottosopra proprio per ricordare questo avvenimento. Sei proprio un provolone, sei. Un provolone. In una delle strade del centro storico possiamo trovare la Casa del Mercante, o in tedesco Schlieffenhaus. È l'unico palazzo in stile gotico tra le vie del centro storico. Questo non è l'originale, perché l'originale riuscì a resistere fino alla Seconda Guerra Mondiale e anche lì fu distrutto. Questa infatti è una ricostruzione del palazzo gotico che riuscì a resistere fino alla Seconda Guerra Mondiale. Oggigiorno all'interno di questo palazzo e nell'edificio a fianco è possibile trovare il museo delle attrezzature militari utilizzate dall'esercito polacco. Ci troviamo vicino alla Torre della Miccia, che in polacco sarebbe Baszta Lontowa. Questo è l'unico pezzo originale della cinta muraria che fu costruita nel Medioevo. È l'unico pezzo che è riuscito a sopravvivere alle due guerre mondiali. Inoltre, prima di resistere alle guerre mondiali, riuscì a resistere ai cambiamenti urbanistici effettuati durante il XIX secolo. Perché si chiama così questa torre? Perché probabilmente in passato qui venivano posate polvere da sparo ed esplosivi vari, e quindi Torre della Miccia. Questo edificio bianco con questo scudo enorme rosso era l'Accademia dei Cavalieri. Mi sarebbe piaciuto vederlo dal vivo, come era all'epoca. Fu fondata nel 1655 e qui venivano addestrati ragazzi dai 15 ai 18 anni
provenienti dalle famiglie di un ceto nobiliare. I ragazzi venivano istruiti sulla matematica, sul combattimento, su come fortificare una città. Una volta diplomati, i ragazzi erano qualificati come dei generali pronti sul campo. Agli inizi del 1700 questa scuola fu trasformata per l'addestramento dei cadetti militari e nel 1713 fu subito liquidata dall'impiego come scuola. Fu utilizzata poi come edificio per scopi militari e ho un vuoto. È entrato a fare comunque parte dei monumenti della città di Kołobrzeg, come appunto centro storico dove venivano istruiti i cavalieri di un tempo. Dimenticavo, qui insegnavano anche francese e danza e la scuola fu liquidata non nel 1713 ma nel 1716. Vuoti di memoria, benvenuti. Ci troviamo adesso vicino al tunnel Carpino, mi sa, legatura del Carpino. Insomma, è un tunnel con una infrastruttura di metallo e vengono attorcigliati, sono piantati degli alberi e delle viti e poi i rami si intorcigliano tra di loro creando un tunnel tutto verde, solo che ovviamente fa ancora freddo e le foglie non escono, ma venite con noi, venite, passeggiamo sotto questo arco, sotto questo tunnel. Comunque davvero, quando saranno pieni di foglie sarà un bel vedere. Immaginatevi da così a così. Ci troviamo sotto il faro di Elbląg. Anche se sembra molto vecchio, in realtà è stato ricostruito nel 1947. Il primo faro che c'era qui fu creato nel 1666 e veniva acceso soltanto quando le navi stavano per entrare nel porto. Nel 1899 il faro fu fatto un po' più alto, soprattutto la parte superiore, per fare in modo che la luce arrivasse ancora più lontano. Durante la seconda guerra mondiale il faro fu distrutto. L'attuale struttura sorge sulle fondamenta dell'ex forte, quindi di quello che stava prima, i cui mattoni furono utilizzati per la sua costruzione. Il faro è alto 26 metri e la luce arriva fino a una distanza di 16 miglia nautiche. Che cosa si può vedere in questo faro? Beh, si può andare sulla terrazza e osservare il panorama, oppure si può andare nel sottosuolo, che c'è un museo dei minerali. Tra i tanti minerali appunto possiamo trovare due cose speciali: la vongola gigante che vive nell'Oceano Pacifico e nell'Oceano Indiano e non qui nel Mar Baltico, e inoltre possiamo trovare la spada, il naso di un pesce spada che di solito si aggira intorno ai 20 cm, mentre qui è di 1,20 m, quindi qualcosa fuori dal normale che è possibile vedere in questo faro. Dietro di me si trova un monumento che doveva ricordare la cerimonia del matrimonio con mare. Questa cerimonia simboleggiava la riconquista del territorio marittimo da parte della Polonia e giurava simbolicamente la fedeltà al mare, cioè che l'avrebbe protetto
costi quello che costi. Questo monumento è stato fatto nel 1963, che ricordava la seconda riconquista del mare dalla Polonia, e questa avvenne verso la fine della seconda guerra mondiale. Il primo matrimonio invece è stato a Puck nel 1920. Prima di continuare la nostra passeggiata andremo verso il molo, che ha delle peculiarità, ma ve lo diremo tra poco. Approfittiamo per fare una pausa caffè. Tira tanto vento, il tempo sta cambiando, infatti da nuvoloso metà e metà sta diventando pure soleggiato. Vorrei approfittare di questa pausa caffè anche per raccontarvi qualche cenno storico della città di Kołobrzeg. I primi insediamenti della città risalgono all'880 d.C., pochi chilometri più a sud dell'odierna Kołobrzeg, e grazie alla produzione e alla lavorazione di sale questi insediamenti si sono sviluppati. Nell'anno 1000 Boleslao I il Coraggioso fondò qui un vescovado territorialmente competente per l'intera Pomerania, ma crollò una quindicina di anni dopo. Nei successivi 2 secoli la città combatte guerre territoriali e commerciali con città limitrofe fino alla seconda metà del 1200, quando l'antica Kołobrzeg crollò del tutto, ma le sorti della città iniziarono a migliorare nel XIV secolo. Nel 1653 la città fu conquistata dai Brandeburgo, che la trasformarono in una fortezza. Da allora la città, stremata dalla guerra dei 30 anni e dalla urbanizzazione, cominciò pian piano ad andare in rovina. Nel 1761, durante la guerra dei 7 anni, la città fu conquistata poi dai russi. Nel 1807 la fortezza di Kołobrzeg fu assediata dall'esercito di Napoleone, ma la città si difese fino alla firma del trattato di pace di Tilsit, che pose fine alla guerra. Nel 1830 qui fu istituito il primo stabilimento balneare di Salamoia, mentre nel 59 dello stesso secolo ottenne un collegamento ferroviario con Stettino e Danzica. Il luogo di cura si sviluppò rapidamente dopo che la città perse il suo status di fortezza e nel 1899 fu aperta una casa termale. Per decisione del re Guglielmo I di Prussia, la fortezza fu liquidata nel 1872, quando iniziò la demolizione delle fortificazioni e il carattere della città iniziò gradualmente a cambiare. Nel 1911 la città ottenne lo status di resort e dopo la prima guerra mondiale Kołobrzeg, insieme ai suoi sanatori e case di riposo, fu trasformato in un grande ospedale militare. Nel 1933 Hitler fu nominato cittadino onorario, mentre nel 1944 diede l'ordine di far diventare la città ancora una volta una fortezza, e tale vi rimase fino al 18 marzo del 1945, momento in cui fu liberata dalle truppe tedesche grazie a quelle polacche e russe. I combattimenti per tutta la città furono devastanti, tanto è vero che il 95% di Kołobrzeg andò distrutto a causa dei combattimenti, quindi tutto quello che possiamo vedere ora è sostanzialmente ristrutturato o ricostruito. Quindi adesso finiamo di bere il caffè e ci incamminiamo verso il molo. Ci troviamo adesso sul molo qui a Kołobrzeg, ma c'è una differenza rispetto ai moli che possiamo trovare a Danzica o a Sopot ad esempio, è che questo molo è fatto in cemento armato, mentre gli altri sono fatti in legno. Inizialmente il molo originale di Kołobrzeg era in legno, però purtroppo è andato distrutto. È una chicca del vecchio molo è che alla sua estremità c'era un piccolo porto per far attraccare i velieri. Questo invece, che è stato fatto nel 19 giugno 1971, è in cemento armato e proprio grazie a questo suo materiale è il molo in cemento armato più lungo della Polonia, visto che misura 220 metri. Anche su questo nuovo molo è stato fatto un piccolo porto per far attraccare le navi da crociera, omaggiando quello che era il suo predecessore.
alla fine del molo possiamo trovare un caffè dove è possibile sedersi e gustarsi una buona tazza di caffè all'aria fresca. Nel XVIII secolo a Kołobrzeg erano ancora presenti le fortificazioni murarie, le cinte murarie per la difesa della città, e ora ci troviamo in uno dei frammenti di queste mura che furono costruite nel 1770 per la difesa del porto che si trova sul fiume Parsenta, ma anche del canale Djevne, cioè di legno. Kołobrzeg fu fondata sulla foce del fiume Parsenta e quindi l'importanza del porto da sempre è stato fondamentale, non solo per la difesa della città, ma anche per i commerci. Quasi dimenticavo, ovviamente queste non sono le fortificazioni originali, ma sono ristrutturate, restaurate, e adesso c'è un locale al suo interno, tanto è vero che poi sopra era possibile sedersi ai tavolini e sgranocchiare, ma adesso, perché non è ancora periodo estivo, è ancora tutto chiuso. Pensavo peggio. Buon appetito Gianfranco. Mangia, mangia. Questo qui è il Palazzo della Posta. Strano a dirsi, ma è uno dei pochi palazzi che si è ben mantenuto da quando è stato costruito, nonostante le due guerre. Fu creato verso la fine del XIX secolo, ha avuto dei restauri nel corso della sua vita e oggi funziona come posta. Una cosa divertente, interessante, è che sopra questo palazzo si dice che ci siano 10 nani, ci siano 10 statuette di nani. E se si trovano tutti si possa essere fortunati, quindi se li riuscite a trovare tutti e 10 fatemelo sapere, scrivetelo nei commenti così ne discutiamo un po'. A Kołobrzeg non mancano le attrazioni sia per grandi che piccini. Basti pensare ai diversi musei che ci sono, come ad esempio l'Oceanario, musei storici come quello che abbiamo visto sull'armata polacca, ma ce ne sono tanti altri come il Museo 6D o la nave museo. Inoltre ci sono 4 grandi parchi in tutta la città, di cui uno verso più i confini, che si chiama Parco Ecologico Orientale, dove ci sono presenti diverse specie di uccelli che si cerca di preservare l'habitat naturale della zona di Kołobrzeg. Vicino all'Oceanario c'è un ristorante, ma si sente odore di pesce fritto, no? Di quel fritto misto di pesce. Ma ora mi chiedo, ma il pesce fresco da dove lo prendono? Przypadek? Nie sądzę. Sarà mica un caso? Nah, io non credo. Secondo me il pesce lo prendono dall'Oceanario. Oh man, that's good.
Ci troviamo adesso sotto la Torre dell'Acqua, costruita a fine del XIX secolo, e aveva lo scopo di pompare l'acqua dal fiume Parsenta per tutta la città. Ora invece possiamo trovare una birreria. Non è niente di strano, visto che in passato qui a Kołobrzeg si produceva una buona birra ed era famosa per questa birra che si chiamava la Kolberg. Quindi oggigiorno sotto alla Torre dell'Acqua è possibile trovare un birrificio. Vi invitiamo a farvi una birrozza. Mitico! Siamo arrivati sulla spiaggia finalmente. Alla nostra sinistra abbiamo anche un cosiddetto cimitero degli armamenti polacchi utilizzati durante la seconda guerra mondiale come difesa, ad esempio torrette, piccole stazioni di appostamento, visto che comunque si affaccia sul mare, Kołobrzeg ha tantissima spiaggia, e se non vi basta camminare per le strade o in riva al mare è possibile fare anche tantissima pedalata, perché la lunghezza complessiva delle piste ciclabili qui a Kołobrzeg si gira intorno ai 40 km. Insomma, si può fare davvero di tutto. La cosa che mi dispiace è che non siamo in estate, quindi diciamo che Kołobrzeg perde in parte la bellezza che dà alle persone che la visitano, perché ad esempio le fontane sono spente, i locali sono chiusi in attesa dell'alta stagione che inizia l'estate a tutti gli effetti. Se volete visitare Kołobrzeg è un buon punto per respirare tanto iodio e beneficiare delle cure termali che la città offre, centri benessere, cure termali, grotte di sale, quindi farvi qualche giorno di spa, di benessere salutare. Per le strade della città, così come nei parchi, non è tanto improbabile trovare dei gabbiani. Oltre ai gabbiani normali, ci sono dei gabbiani speciali, chiamati gabbiani delle Marianne. Cosa hanno di particolare questi gabbiani? Questi gabbiani hanno delle cose che appartengono alle persone, ad esempio sono raffigurati con i gioielli, con i cappelli, skateboard, mentre fanno anche delle attività che le persone normali fanno, appunto comandare in skateboard, essere dei pirati, essere dei volontari. Per Kołobrzeg ce ne sono diversi, che come potete vedere sono carini da trovare per le strade della città. Questi gabbiani sono davvero unici. Sono stancato. Ed eccoci qua, siamo arrivati a fine video. Vi salutiamo con il mare e il suo bel suono che ci rasserena. Se il video vi è piaciuto, come al solito vi invitiamo a lasciare un mi piace, a condividerlo e a scrivere nei commenti se avete altro da proporci da visitare, anche qui a Kołobrzeg che a noi è sfuggito. Per oggi è tutto e ci vediamo al prossimo video. Ciao!